Chi è che cantava qui? Scusi, era lei che cantava? No, io manco fischio. Ah, Manco Visca, sì, Manco Visca. E chi è? Sentivo cantare, chi è che cantava con allegria? Perché in questo periodo essere allegri non è facile. Signor? C'è un'allegria. Si zompa pure qua di gioia un po'? No, vedi come stiamo a saltare di gioia. Ma oltre che non si vende niente, le tasse c'è sopra, abbiamo pure sopra le cose, ai capelli. Che mi dice? È un disastro, è lei che mi deve dire più di così che bisogna dire. Questo. Rai, è teleambiente. L'ambiente, ho capito. Vabbè, è meglio ancora. Allora. Siamo più veraci, più schietti noi. Senza dubbio, senza Perlomeno non tagliamo nulla noi. No, guarda, la Rai, specialmente Rai 3, quello guarda, mi sono venuta a intervistare per la cosa dei prezzi, periodo che c'era la neve, perché siccome io non ho detto, effettivamente non erano aumentati i prezzi ai mercati, siccome non l'avevo detto non mi hanno mandato in onda. Ah, ecco. No, non mi hanno mandato in onda. Quindi anche Rai 3 è così, eh? Comunque, beh. Signora, che usa Oppium lei come profumo? Buono, ancora funziona Oppium, è come un buon profumo. Perché me l'hanno regalato, perché se no... Perché costa, che è di Yves Saint Laurent? Sì, sì, sì. Cioè, si usava negli anni '80 ancora? Ma se quando le cose sono buone passano di moda, non ragione, passano sì. di moda. Come Teleambiente non passa mai di moda. Rai 3 sì, ma Teleambiente no. Quindi le hanno tagliato l'intervista? Sì, l'hanno tagliata l'intervista, hanno mandato in onda tutti quelli che hanno detto che i prezzi erano aumentati, che la gente... Questo va in onda sabato alle 19, sabato a mezzogiorno e lunedì alle 19 su Teleambiente canale 78. Per tutti quelli che vogliono sapere. Quindi che era il TG3 era? Sì, sabato a mezzogiorno. TG3, tutti l'hanno visto, hanno visto gli altri che hanno detto che erano aumentati i prezzi. Io che ho detto che non era vero, perché non era vero, perché dobbiamo dire le cose quante non so bene. Io ho detto la verità, non era giusto. Vabbè, allora se bisogna... Allora, diciamo... Comunque questa è una bella denuncia che lei sta facendo, è nel nostro picco. No, una denuncia di realtà, di verità, caspita. Noi non tagliamo nulla. Tutti quanti, la gente... Io mando in onda Oppium, io mando mica... Io quello che gli ho... è così, ma... Sì, va bene, ma... La signora ripassa, signora, mi dispiace di questo fatto. Eccetera. Io però ho detto se è Rai 3 glielo voglio proprio dire in faccia, invece no. Senta un po', ma secondo lei è migliore la Rai o Mediaset? Già che lei mi ha dato questo input. A me piace la Rai, sinceramente. Anch'io sono Rai. A me piace la Rai, io le cose che a me la Rai è specialmente ci sono certi programmi in Rai che sono molto belli. E basta, perché non è che c'è sta. Non è che ci sia tanto da scegliere, Per carità. Senta, allora adesso gliela faccio io. Adesso glielo dico invece un'altra cosa. A me quello che invece mi dà fastidio tanto che quando uno, vabbè, me mi hanno regalato il decoder con la cosa, come si chiama? Con la digitale, scheda, decoder per la scheda. Con la scheda me l'hanno regalato, vabbè. E ogni tanto lo ricarichiamo. Lo ricarichiamo, cioè mette soldi nella scheda. Sì, più che altro per mio marito che piace le partite, il calcio. Queste partite però. Comunque, no, ma anche a me per piace. quale motivo io se quella è una stazione devo pagare e poi non è che si fanno pagare poco, per quale motivo loro devono mandare in onda la pubblicità? Io quello giusto. Non riesco a pubblicare. Ieri guarda, mi sono arrabbiato, ho detto dico ma guarda tu, oltre che le paghiamo, la pubblicità, tanta pubblicità. Loro guadagnano sia che dalla pubblicità. Per quale motivo? Infatti ha detto la prossima volta che io ricarico la scheda parlo con qualcheduno e glielo voglio proprio dire. Ma questo chi è? Premium? Premium. Sono ingordi, ma ha ragione, la pubblicità. Perché non è vero. Cioè, già noi ci lamentiamo che nella Rai io pago il canone. Chi è che lo paga il canone? Io lo pago. Lei lo paga. E noi non vogliamo la pubblicità. Il problema è che gli altri non lo pagano sto canone, sembra. Parecchi non lo pagano. Siamo io e lei che lo paghiamo il canone. Mi sa di sì, siamo rimasti in pochi, mi sa che paghiamo. Vabbè. Comunque, allora mi faccia questa domanda. Che sì, no, la domanda che le devo fare, i prezzi sono saliti oppure no? Io non lo taglierò, no. Questa è la risposta? No. Allora, i prezzi, adesso glielo spiego io come saltano, specialmente la roba fresca come le zucchine, se fa freddo le serre si deve aumentare un po' di più, ma se non fa freddo i prezzi rimangono stabili. Infatti lei, signora Emilia, tiene i prezzi per quello che sono. Sì,
giusto. Allora, venite qui dalla signora Emilia a Grazie. Piazza Menegno Agrippa perché se lo merita. È una signora onesta, è una signora che Questo insomma... va in onda anche. Certo, va tutto, io non taglio teleambiente. No, solo a Roma. Roma, Umbria, Campania. Io sto in Sardegna perché Però poi le dico come si fa, perché noi siamo anche su YouTube, poi le dico come si fa. A lei popolo italiano a lei. Viva signora Emilia, viva la signora Emilia.